Eccoci qui, ho appena finito di provare il prodotto, l'ho aperto, ve ne parlerò subito. Allora, come potete vedere è un mini cavalletto ad apertura rapida, anche chiusura rapida. Per l'apertura ci basterà puntare il dito sull'attacco da 1/4 di pollice e aprire. Completamente in metallo ultraleggero, perciò che concerne gli steli delle gambe, metallo nella parte superiore, ultra stabile, da utilizzare come? Io principalmente l'ho testato in questo modo, sia sul monogamba nella parte inferiore per dare più stabilità al monogamba, contestualmente per l'action cam quando sto facendo delle riprese vicino sul tavolo, ma soprattutto mi sono reso conto che non mi dà problemi con una mirrorless full frame. Ho agganciato superiormente una 7 Mark II e vi dico, con questo mini cavalletto prima l'ho usato come base ovviamente per scattare, dopodiché mi sono avvicinato a una superficie piana, ho aperto e mi sono messo a scattare delle piccolissime lunghe esposizioni usando questo cavalletto. È un cavallettino da viaggio per ciò che concerne l'ambito fotografico, cioè piccole, compatte, altro, ci si porta dietro questo cavallettino e ci permette di fare delle lunghe esposizioni. Usarlo direttamente come maniglione, ma ancora, cosa ancora migliore, è andarlo ad utilizzare ad esempio con il cellulare con rispettivo cage fotografico con attacco 1/4 di pollice. Prodotto ottimo, realmente fatto bene per il prezzo, perché a questo prezzo troviamo solamente le concorrenti dei mini cavalletti completamente in plastica. Qui abbiamo comunque un cavalletto in lega, come potete vedere, vi dicevo prima, anche le gambe inferiori sono totalmente in metallo. Che dire, non ho trovato davvero nessuna problematica su questo prodotto. La mia valutazione finale ovviamente per questo Portosmo Rig è di 5 stelle, guardate, ottimo, ma davvero ottimo il rapporto qualità-prezzo. Spero di esservi stato utile.